Ciao a tutti ragazzi e ben ritrovati sul canale. Come potete vedere oggi sono qua con il nuovissimo Tribit Stormbox Micro 3, uscito da pochissimi giorni sul mercato. Questa è la sua confezione, in classico cartoncino rigido, ve la faccio vedere. Adesso vado a fare l'unboxing e vediamo cosa c'è nella confezione del Tribit Stormbox Micro 3. Allora, facciamo così. Tribit lo mettiamo un attimo qua da parte, vediamo il resto del contenuto della scatola. Allora, manuale, alimentatore non fornito, ma c'è solo il cavetto per la ricarica e vediamo il cavo qua, USB-C, USB di tipo C. E allora andiamo a vedere questo nuovissimo Tribit. Il peso, ragazzi, sembra bello corposo. Vediamo qua se devo sbrigare tutto. Facciamo prima. Ed ecco qua il nuovissimo Tribit Stormbox Micro 3, che devo dirvi la verità è veramente bellissimo, lato estetico stupendo. Ragazzi, il look è veramente premium, veramente bellissima questa colorazione nera, che è anche l'unica disponibile, almeno per adesso, veramente bellissima. Vabbè, frontale tutto ricoperto in tessuto, il resto dello speaker, come potete vedere, è tutto gommato, la struttura dovrebbe essere una plastica tutta ricoperta in gomma, tasti gommati, logo Tribit gommato. Qua abbiamo un'altra serie di tasti, non so se li vedete bene, 1, 2, 3 e 4, ok. Qua c'è il nuovo cinturino, e al di sotto dovrebbe esserci il magnete, perché rispetto al vecchio Tribit Stormbox Micro 2 ora abbiamo anche il magnete oltre al cinturino. La porta di ricarica, vediamo dov'è che non l'ho vista ancora, eccola qua. Novità, adesso la porta di ricarica è sigillata, o meglio dire, in realtà sulle ultime versioni del Tribit Stormbox Micro 2 era già sigillata, solo sulle prime versioni non era sigillata. Vediamo un po'. E qua abbiamo la porta di ricarica di tipo USB-C. Qua abbiamo 2 mega piedini d'appoggio, 2 bande gommate. Sul vecchio Tribit mi sembra che ci fossero 4 piedini un po' più piccolini. Il radiatore passivo è anche più in vista qua. Anche su questo nuovo Tribit abbiamo un altoparlante principale a gamma completa e 2 radiatori passivi, uno sul frontale e uno sul posteriore. Ok,
Vediamo il vecchio Tribit Stormops Micro 2 e andiamo a confrontarlo. Sembra di un altro colore veramente questo nero, è veramente molto più intenso e in realtà fa anche, diciamo, un contrasto maggiore con i tasti, che anche il bianco sembra molto più acceso su questo nuovo modello. Vediamo un po' le differenze lato estetico. Vedete? Ci sono 4 piedini d'appoggio su quello vecchio e abbiamo in realtà anche qua il radiatore passivo, cioè almeno la grata un pochino in vista. Qua c'è il cinturino, su questo vecchio non c'è la banda magnetica. Il cinturino però sembra un po' più elastico, qua sembra un po' più allungabile, mentre qua sembra un po' più rigido, un po' più bloccato. Vedete, qua è bloccato qua, mentre sull'altro possiamo tirarlo completamente, un po' più stretto il nuovo cinturino. Probabilmente perché ha presente anche il magnete, allora magari l'hanno fatto un po' più corto. Vedete, questa che è una delle vecchie versioni del Tribit, una delle prime versioni dello Storm Micro 2, non aveva la protezione della porta di ricarica, anche se in realtà personalmente non ho mai avuto problemi anche utilizzandolo in doccia o lavandolo sotto il rubinetto, sotto l'acqua corrente, magari dopo averlo utilizzato in spiaggia perché era pieno di sabbia. Non ha mai riportato problemi, quindi impermeabilità certificata di Tribit direi che funziona. Qua altre differenze, vabbè, il logo Tribit un po' più piccolino, qua è molto più vistoso su quello nuovo, qua forse un po' più minimal. I tasti anche sembrano più, qua sono più gommati, sono più morbidi, sembrano più di qualità. Qua sono un po' più rudi, diciamo, un po' più duri. E poi devo dire la verità che non mi sono mai trovato molto bene quei tasti di questo Tribit come precisione. Vediamo su quello nuovo se le cose sono cambiate, sono migliorate. Qua, come vedete, ci sono i LED della ricarica. Su questo non ci sono, ma in teoria non so se si illumini in qualche maniera. Adesso tra un attimo lo accendo e vediamo. Qua avevamo i LED della ricarica e i due tastini, qua invece ci sono 4 nuovi tasti. Intanto vediamo la differenza di dimensioni. Le dimensioni sono pressappoco le stesse, forse un pochino più bombato questo nuovo Tribit, un pochino più grandicello, ma non di molto. Come vedete questo Tribit qua ha le forme forse un po' più tondeggianti, sembra anche un po' più spesso. Questo vecchio Tribit invece è più un quadratino con gli angoli arrotondati. Vediamo le differenze di peso, fare una comparazione. Allora, 312 grammi per il vecchio Tribit, vediamo quello nuovo. È un pochino più pesante, siamo sui 335, 23 grammi in più, niente di, diciamo, esagerato. Ok, adesso vado ad accendere questo nuovo Tribit e vediamo come va. Ok, trovato, associamo. Ok, adesso vado a fare un test del suono, vediamo come va. Volume intorno al 30%, alziamo un pochino. Sono sull'app. Posizione base.
extra bass. Proviamo all'aperto. Rock, rap, pop. Andiamo sulla selector. Ok, il suono di per sé mi sembra più chiaro rispetto allo Starbox Micro 2. Gli acuti già si sente che c'è più chiarezza, però il basso mi sembra un pochino piatto. Forse l'equalizzazione music sul vecchio Tribi Starbox Micro 2 era più divertente come suono, un suono più caldo, più pieno, forse meno chiaro, però piacevole. Qua abbiamo l'equalizzatore personalizzabile, vediamo, facciamo così, ok. Nove bande di frequenza, vediamo Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What's best for me? Adesso test sonoro Tribi Starbox Micro 2 contro Tribi Starbox Micro 3. Parte il 2, equalizzazione music, quindi quella predefinita, che probabilmente è la migliore, almeno diciamo per quanto riguarda i bassi e l'impatto. Qua invece l'equalizzazione l'ho impostata su l'extra bass. Parte Tribi Starbox Micro 2. Volume al 50%. Tre. Due.
Adesso faccio un test con un'altra canzone. Stavolta parte Tribi Stormos Micro 3. You say slow down. I don't like to move too 2. fast. It drowns the truth with things that are not real, and I really want 3. to be real with love, love that lasts. In the past I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? 2. Hurry we deal with, I wanna leave my cares behind. And now that time has passed, I see why we are lonely. 3. Should've let me speed it up. You could've had more of me. Andiamo oltre B2. B3. Alta traccia, parte Tribi Stormbox Micro 2.
Ok, Tribi Stormbox Micro 3 equalizzazione rap, parte per prima, e Tribi Stormbox Micro 2 equalizzazione music. Testa, bassi, volumi. You can see the riding on the pavement. Young kids that growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take. They need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all. And we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will. Siamo arrivati alla fine del video. La mia prima impressione, questa Tribit, questa nuova Tribit, come avete potuto sentire, anche attivando l'extra bass suona meglio a bassi volumi, è più dinamica, il basso è più presente, più chiaro il suono anche nella gamma alta rispetto alla vecchia versione. Però alzando il volume ho preferito la vecchia Tribit, che sembrava andare meno in difficoltà nei bassi, dove il basso restava pieno, corposo, senza andare particolarmente in difficoltà. Qua invece, non so, mi sembrava un basso più stretto con quel colpo sopra dell'extra bass, non mi aveva convinto non mi ha convinto troppo. Prima impressione, non mi ha impressionato come quando ho provato la Tribi Stormbox Micro 2 per la prima volta. Per quanto riguarda il prezzo, siamo intorno ai 65 euro. Tribit aveva fatto praticamente una settimana di sconti tra il 6 e il 12 aprile, in cui la vendeva a prezzo molto più basso, e altre offerte e regali in base ai giorni in cui andavi ad acquistarla. Adesso il periodo di sconto deve essere terminato, però Tribit periodicamente propone comunque sempre sconti e offerte, quindi sicuramente la ritroverete a prezzo più basso prossimamente. Spero che questo unboxing più test audio, più info tecniche vi sia stato utile. Prossimamente altri video con questa Tribit Stormbox Micro 3. Noi ci vediamo nel prossimo video e intanto un saluto a tutti.